Vai! Alza un po' lui! Ci vediamo su! Va bene! Ciao ci vediamo su! Se mi apri il cavo il stroggio! Va! E' l'ultima che prendi un stroggio! Ma la stessa! Ma va a cagare! Sì! Aspetta il pacco senti camera! No! Stai un po' fuori dall'inquadratura però! Bastardo! Vogliamo il freestyle! Non ci vediamo! No! Ho!